Si può sapere che cosa ti passa per la testa, David? In che senso? Nel senso che sei passato con Rosso. Ci vuoi far accopare tutti e due. Sono un po' alterato in questo momento. Dovrei essere in ufficio fra otto minuti. Un po' alterato. No! No! Ehi, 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 ehi! Cavolo! Ma porca miseria! Che cavolo fai? Ti devi un po' disalterare. Il mio capo mi fa nero se facciamo tardi, quindi... Per favore. Noi procederemo quando tu sarai centrato. Ma io sono centrato, centrato, centratissimo. Su, dai, che c'è una fila di un chilometro. Uoviamoci, pazzoide! Beh, e adesso? Che cosa fai? Adesso cantiamo una canzone. No, non mi va di cantare una canzone. Io voglio andare... Io voglio... Cioè, devo andare. Ecco qua. La magia di Leonard Bernstein e Stephen Sundain. West Side Story. I feel pretty. Vi date una mossa, ma che è un funerale? Senti, perché non chiudi quel forno? Qui stiamo lavorando! Ah, scusi tanto. I feel pretty. Oh, so pretty I feel pretty and witty and gay And I pity any girl who isn't me today La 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 I feel charming, oh so charming It's alarming, how charming I feel Oh, it is drunk I'm so pretty, that I hardly can believe I'm real La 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 Devi marire! See that pretty girl in the mirror there What mirror wear? Who could that attractive girl be? Who, which one wear hum? Such a pretty day, such a pretty day Such a pretty small, such a pretty man Si! I feel stunning You feel stunning And then trancing And then trancing Like running and dancing for joy For I love my impressive, wonderful boy And then tr 시청